bravo giovane, nel mestier suo l'unico in Italia e forse Etiam in universo. Mi sembra che ignori il senso della dignità morale e della grazia. 4 secoli di esaltazione e critiche spietate. Fu genio o mistificatore, ribelle o cortigiano, generoso o avaro, coraggioso o infingardo. Le parole svaniscono nel tempo e l'uomo resta chiuso nel segreto della sua arte, solo, diverso, sdegnoso. Nelle man vostre vive occulta l'idea d'una nuova natura, ma son parole di un adulatore, l'Aretino, che più tardi mutò gli elogi in insulti. Parlano meglio le immagini splendide, forti delle sue opere e le sue parole che hanno accompagnato cupe e disperate tutta la sua vita. Chiunque nasce a morte arriva, nel fuggir del tempo e il sole niuna cosa lascia viva. Manca il dolce e quel che dole, e gli ingegni e le parole, e le nostre antiche prole. Al sole ombre, al vento un fumo, come voi uomini fumo, lieti e tristi come siete, e or siam, come vedete, terra al sol, di vita priva. Ogni cosa a morte arriva, già fur gli occhi nostri interi, con la luce in ogni specchio, or son vuoti, orrendi e neri, e ciò porta il tempo seco. Or non veder dentro a chi muore tua luce eterna senza gran desio. Metti in odio quanto il mondo vale e quanto sue bellezze onoro e colo, canzi morte caparri eterna vita. Mentre che il mio passato m'è presente, sì come ognor mi viene, o mondo falso, allor conosco bene l'errore e il danno dell'umana gente. Io dico a voi che al mondo avete dato l'anima e il corpo e lo spirito insieme in questa cassa oscura il vostro lato. Grazie, amor, se gli occhi miei veggono il ver della beltà che aspiro,
o sio lo dentro allor che dove io miro veggio più bello il viso. L'uomo non deve ridere quando tutto il mondo piange, però mi pare che Leonardo non abbi molto giudicio e massimo per fare tanta festa ad uno che nasce con quella allegrezza che sa serbare alla morte di chi è ben vissuto. Io sono alle 24 ore e non nasce in me pensiero che non vi sia dentro scolpita la morte. Io sto qua in grande affanno e con grandissima fatica di corpo e non ho amici di nessuna sorte e non ne voglio e non ho tanto tempo che io possa mangiare al bisogno mio. Però non mi sia dato più noia che io non ne potrei sopportare più. Vorrei voler, signor, quel che io non voglio. Tra il fuoco e il cor di ghiaccio un vel s'asconde. Il fuoco ammorza. Squarcia il vel tu, signor, rompi quel muro che con la sua durezza ne ritarda il sol della tua luce al mondo spenta. In pietra alpestra e dura una viva figura, la più cresce o più la pietra scema, tal alcune opere buone per l'alma che pur trema, cela il superchio della propria carne con l'inculta sua cruda e dura scorza. Tu pur dalle mie estreme parti può sollevarne che in me non è di me volerne forza. Lucente stella che coraggi suoi, fe chiaro a torto il nido ove nacquio, ne sarà il premio tutto il mondo rio, tu sol che lo creasti esser quel puoi. Di Dante dico, che mal conosciute fur l'opre sue da quel popolo ingrato che solo a giusti manca di salute. Fossi io pur lui, ca tal fortuna nato, per l'aspro esilio suo con la virtute, darei del mondo il più felice stato. Sangue o legno o d'olia strema, giusto per voi si facci il mio peccato, di chi pur nacqui e tal fu il padre mio. Tu sol se buon, la tua pietà suprema, soccorra al mio predetto iniquo stato, sì presso a morte e sì lontan da Dio. Giunto è già il corso della vita mia con tempestoso mar per fragil barca al comun porto, ove a rendersi varca conto e ragion d'ogni opera trista e pia.
onde la fettuosa fantasia che l'arte mi fece idole monarca, conosco orben com'era d'error carca e quel che mal suo grado ognuom desia. Gli amorosi pensier già vani e lieti che fien or sa due morti m'avvicino, d'una sol certo l'altra mi minaccia. Né pinger né scolpir fia più che quieti l'anima, volta a quell'amor divino, caperse a prender noi in croce le braccia.